Tutti quanti noi maschietti, pur essendo assai perfetti, appena ci alziamo la mattina, pensiamo subito alla ciccia paffina. È più forte di ogni pensiero, perché ci rende l'uomo fiero. È un bisogno quotidiano che ci vene da lontano. La ciccia paffina è assai saporita, è la carica per la nostra vita. Quando l'incontro non vorresti mai tornarla via, puzza boh ma ne cattia. Gli varianti della compostezza fanno guaci di nerezza. Labbra interne a volte dona, altre invece a mo' di spadona. Il suo gusto di stoccafisso impecchiato lascia un sapore amarogno e salato. Filare mi ciecamente di uno di stroncone, forse le mie non usavano il sapore, ma sia dolce, sia di colore, spadona o salata, e viva la ciccia paffina detta anche la patata.